dopo adesso sgarla tutto e scende di là ma che vai su ma sei impazzito ma non ci pensare neanche ma non riesce a salire ma stai scherzando più sotto c'è il cimitero la riusciamo più sotto c'è il cimitero la si riesce a saltar fuori però esci proprio nelle tombe aiuto sembra che la leva storta qui che fa no legala va prima che va via da sola legala lì è il moso cazzo tu hai a scendere di qua basta o ti voglio vedere a scendere e ci c'entrano le nostre due moto da non ridere perché ci viene addosso sì sì di dirglielo che vuole fa davvero si fa da lì si ammazza vedi che non ho già capito perché è la frizione hai visto la frizione di merda zampi documenta vieni qua sai perché va bene perché tiene questo qua e questo che te la tiene è il doppio della fatica è il doppio della fatica perché fa così non lo so devo capire devo riaccare solo a smontarla già è dura la mia questa cosa è esagerata hai capito perché oggi non riesco a fare un cazzo giù dalla scaletta via